amici dediche richieste per voi in questo venerdì pomeriggio abbiamo da flauzio di roma al suo cugino lorenzo di ravenna gli dedica la bellissima canzone l'ultima canzone vai c'è l'ultima ascolta vuole fai ascoltare the box di simon and garfunk cito tutte e due la seconda invece da gregorio gregori di ragone a sua sorella cecilia di ravenna la bellissima canzone di adesso ve lo dico e mi sfugge dammi il foglio vitaletti the cure la bellissima friday i'm in love e direi di farle partire entrambe in un unico ascolto questa notte the box e friday i'm in love the cure vai subito vi saluto i'm just a poor boy though my story is seldom told i squandered my resistance for a pocket full of mumble such a promises all lies in chess till the man hears what he wants to hear and disregards the rest when i left my home with my family i was no more than a boy in the company of strangers in the quiet of the railway station when i'm scared i'm just a poor boy and i'm scared laying low seeking out the poor quarters where the ragged people go looking for the faces only they would know la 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 No offers Just to come home From the woods On 7th Avenue I do declare There were times When I was so lonesome I took some comfort there La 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 I do declare Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.